Una domenica quasi qualunque. Dov'è il carburante per questi ingranaggi? Dove i brulicanti fiumi di persone e bevande? I bus a due piani hanno inservibili posti a sedere e mi sembra di essere in un personal sightseeing tour. Live Fashion ha chiuso i battenti. Piccadilly si è ripulita di presenze e risuona della voce disperata di un predicatore. Chinatown appare un carnevale senza maschere né voci. Mayfair è restituita al suo passato aristocratico e sembra di cogliere il suono del cocchiere in attesa di una dama da scarrozzare. Trafalgar Square ha i suoni del vento e quasi si odono le voci dei volti della storia fissati sulle tele della National Gallery. C'è posto per tutti in questo nuovo palcoscenico, per il ticchettio dei passi e per i suoni della ciclomeccanica. Nuova foresta, la città si sveglia al canto dei volatili e di qualche motocicletta superstite. Dal London Bridge si può partecipare alla decisione di un gabbiano di spiccare un volo fino al fiume. South Bank è come non l'avevo mai vista, con i suoi lembi tirati all'interno, senza presenze. St. Paul, maestosa come aveva voluto il suo Wren, domina la scena, incurante del nostro minuscolo tempo presente. Le piazze intorno, nuovi braceri per preghiere collettive. Vi si giunge in silenzio e si prosegue dopo un'eucaristia sotto il cielo. Il clamore riposa. La città è livida, quasi irreale. Trovo che questo tempo sia un inciso poetico in una lunga, drammatica e incontrastata corsa verso l'eccesso. Una voce nuova, la voce del silenzio. Se l'ascoltiamo bene, lo sbadiglio del nostro risveglio ci sorprenderà più umani. Un saluto senza parole, per sancire il mio congedo prematuro da questa strabiliante città. Il silenzio ovattato di questa gravida pancia potrà partorire nuove speranze. Andrà tutto bene.